Kate, la duchessa di Cambridge e il principe William hanno condiviso un messaggio pubblico per Meghan Markle in un giorno speciale per la duchessa del Sussex, il duca e la duchessa di Cambridge si sono rivolti a Twitter per augurare a Meghan un felice compleanno. Con una mossa che potrebbe essere considerata un ramoscello d'ulivo esteso al duca e alla duchessa del Sussex, Kate e William hanno condiviso un breve messaggio per la loro cognata. Il tweet diceva, auguri un buon compleanno alla duchessa del Sussex. Il messaggio era accompagnato da un'immagine, che mostrava Meghan con un ampio sorriso sulle orme della cattedrale di Stiphol. Questo scatto è stato scattato il 3 giugno, quando la maggior parte dei membri della famiglia reale si è riunita per partecipare a un servizio di ringraziamento durante le celebrazioni per il giubileo di platino della regina. Il duca e la duchessa di Cambridge sono stati i primi membri senior dello studio a celebrare ufficialmente il compleanno di Meghan su Twitter. Pochi minuti dopo il messaggio condiviso dall'account chiocciola Kensington Royal. Anche il principe Carlo e Camilla, duchessa di Cornovaglia, hanno twittato i loro auguri di compleanno per Meghan. In un post molto simile a quello pubblicato da Kate e William, il futuro re e sua moglie hanno scritto, buon compleanno alla duchessa del Sussex. Il tweet includeva una fotografia, scattata anche il giorno del servizio celebrato per il regno della regina nella cattedrale nel centro di Londra. A differenza dei Cambridge, questo tweet presentava anche un emoji a palloncino rosso accanto agli auguri di compleanno. Gli account Twitter delle famiglie reali normalmente segnano solo i compleanni dei membri anziani dello studio, ignorando invece i grandi giorni di reali non lavoranti ma amati come Zara Tindal e la principessa Eugenie. Tuttavia, questi resoconti fanno un'eccezione quando si tratta di celebrare pubblicamente i compleanni dei quattro membri della famiglia Sussex. a poo a pessir a pettigli a pettigli a pettigli Grazie a tutti Grazie a tutti